Damiano Morra nasce in Argentina, ma originario di Porto Recanati nelle Marche, il 22 febbraio del 1955. La sua popolarità in Sicilia è grandissima. È stato infatti una colonna portante del calcio Catania dal 1975 al 1984. Cresciuto nel Parma, che lo aveva portato in Italia già a 17 anni, giocò con gli emiliani 3 stagioni fra Serie C e Serie B. Notato da Angelo Massimino, venne acquistato dal Catania nel 1975. È il giocatore con più presenze tra i rossazzurri, ben 281, con 26 reti. Con i rossazzurri visse 2 stagioni in Serie B, 3 in Serie C, altre 3 in B e l'ultima in Serie A, conquistata dopo gli spareggi di Roma. Quelli sono esattamente, si vede nello spicchio, ma sono 45.000 tifosi catanesi all'Olimpico. 45.000 in trasferta dove, scusa? All'Olimpico di Roma. All'Olimpico di Roma, però lo stadio all'epoca del Catania era il Cibali. Il Cibali, sì. Era una buona squadra. Musica, c'è musica, Catania balla, resto caucca per Dalialla. Che bello petto, che formi, Catania che non dormi. Nella massima serie disputò 26 partite. Gli etnei chiusero il campionato all'ultimo posto, con conseguente retrocessione e l'addio di Damiano anche alla maglia rossazzurra. Che bella Catania, Catania di notte, qua tracca cu vivi e cu fa cose storte. Catania poeti, fenomeni e geni. Gelosa picchi per noi ci tiene. Giocava come mezzala, si adattò a centromediano metodista e a libero nella stagione della promozione in Serie A con il Catania. Lui stesso si è definito un combattente per la voglia, la determinazione dimostrata in campo. Riuscì anche ad evitare infortuni nelle 9 stagioni e così riuscì a stabilire il record di presenze. Catania canta, tutte cosa sta passando la santa. Era il pupillo di Massimino e rimase molto legato agli allenatori Gennaro Rambone e Gianni Di Marzio. Nella stagione 84-85 scende in Serie C, vestendo per 2 campionati la maglia del Cosenza. Ha chiuso la carriera all'Olbia in Serie C2. Oltre alle 26 presenze in Serie A, ha totalizzato 204 presenze e 12 reti in Serie B. Catania da guerra, Catania un regata, per frutta e per 7 voti rinata. Non c'entrano i soldi, non c'entra fortuna, Catania andò munno, ce n'è solo una. Felice di essere ritornato, diciamo, a casa mia, perché Catania è casa mia, quindi rivolgo un saluto con tutto il cuore a tutto il popolo rossazzurro. Penalty Awards 2022.